Buongiorno e benvenuti nella mia cucina, la cucina di A Tavola con Silvia. Allora, oggi Che ci prepari di buono è oggi? ancora molto presto, ma è domenica e quindi di conseguenza facciamo un buon pranzo della domenica. Certo. Faccio un ragù, Mm, ma non è un ragù di carne, no? no, è un ragù di pesce. Allora, l'altro giorno, ieri, ho fatto la ricetta, anzi andatevela a vedere, dei Ancora totani non è caricata, ripieni. però quando la vedranno questa Ok, sarà sarà caricata. caricata l'altra. Ok, dicevo, ho fatto la ricetta dei totani ripieni che sono venuti Spettacolari. C'era quel sughetto che era da sturbo. da Dio proprio. Ok, Una raccomandazione. Munitevi di pane perché c'è da scarpettare che è la fine del mondo. andate a vedere anche la ricetta del pane, che vi posso assicurare Servirà. che servirà, ma ho tante ricette di diversi tipi di pane, quindi andate a vederle. Allora, che cosa abbiamo qua? Dei totani che ho usato sono avanzate le codine e alcune zampette. Buone zampette. Quindi io che cosa andrò a fare? Prima di tutto le andrò a lavare perché comunque sono state in frigo tutta la notte e quindi le andrò a rilavare di nuovo. Dopodiché questi sono circa mezzo chilo. Sono totani, quindi di totani, però non sono i totani quelli grandi, sono totani quelli, ecco, guardate, più o meno erano di questa dimensione qua, ok? Che sono più morbidi. I totani, allora, in realtà, per far sì che il totano diventi un pochino più morbido, anche se è fresco, dobbiamo congelarlo in maniera che è come se le fibre si ammorbidissero, ok? Quindi questi sono freschi e basta. Se li trovate decongelati, già sono morbidi di loro e se soprattutto li trovate decongelati, non ricongelateli, Assolutamente. da cotti sì, ma da crudi no, mi raccomando, è importante. Dicevo, abbiamo mezzo chilo di totani, di pezzi di totano. Poi abbiamo del prezzemolo, è bellissimo questo prezzemolo, guardate quanto è carino, tutto fitto, quello doppio. Una cipolletta, non è grande, una carota, una costa di sedano, proprio come se fosse per il ragù. Abbiamo della passata, copro la marca, della passata, ne useremo 3/4 di bottiglia, quindi 500 ml di passata, dell'olio buono, mi servirà una tazzina di vino buono, una tazzina di quelle da caffè piccole quindi, e ovviamente del sale. Se volete mettere del pepe o del peperoncino, fatelo A piacimento. a piacimento. Andiamo ad iniziare. Allora, innanzitutto io andrò a lavare le verdure e il pesce, quindi ci rivediamo qui a ingredienti lavati. È una ricetta lunga? Beh sì, perché comunque una volta preparato il trito di totani dovrà andare sul fuoco parecchio, come per il ragù, Mm. almeno un paio d'ore. Perfetto, ci vediamo a totano sminuzzato. A dopo. Allora, ho preparato la pentola e ho messo la carota, il sedano e la cipolla interi, sempre perché qui purtroppo abbiamo delle persone che non gradiscono né il trito né i pezzetti, vero amore? Non so di cosa parli, però sì, Giustamente. sono più buoni. Sì, certo. Quanto E olio ci hai messo? ho fatto 2 giri d'olio. Non sono i giri di Cannavacciuolo che stavi 20 secondi No. e dice che ha fatto un giro. Ma lui è uno chef, Sì, sì, quindi sì. lui sa esattamente quanto olio ci va. No, e dice che fa un giro solo, ma Lo so, vabbè, ma il suo giro è particolare, un lui è giro grosso. lungo, un giro Giro lungo. lungo. Allora, dicevo, ammirazione totale per Cannavacciuolo, Ci lo mancherebbe. adoro. Ho fatto a pezzetti il totano, non l'ho fatto tanto piccolo perché, vi spiego, in cottura diventa piccolissimo, si restringe tantissimo e quindi di conseguenza almeno un pezzetto di consistenza si deve sentire. Questa credo sia la consistenza, cioè il taglio giusto, ecco. Allora, cosa facciamo? Mettiamo la pentola sul fuoco, facciamo soffriggere leggermente le verdure
gli odori. Dopodiché aggiungiamo il nostro totano e poi il vino bianco che io andrò a preparare in una tazzina. Va bene? Quindi ci vediamo sui fornelli. A dopo. Allora, scusate il rumore, certo, come vedete le verdure stanno facendo il loro lavoro. Esatto. A questo punto mettiamo i totani. Mescoliamo un pochino, ecco, almeno smettono di sfrigolare troppo. A che fuoco l'hai messo? Adesso alto, fin tanto che il totano si rosola un pochino, alto. Poi metto una bella presa di sale, il tutto abbastanza di seguito, nel senso sale, fuoco alto, vino, Una tazzina da caffè. scarsa, facciamo evaporare un pochino il vino, diciamo così. facciamo evaporare un pochino il vino, sempre a fuoco alto. Appena il vino è evaporato un po', Gli diamo giù del sugo. mettiamo la passata. Se volete potete mettere anche i San Marzano, nel senso I pezzettoni? non mi vengono. Il pachino? No, mannaggia la miseria. I pomodori San Marzano, sì, non mi veniva. Ok. A questo punto metto il pomodoro, 3/4 di bottiglia, quindi più o meno mezzo litro. Vediamo un po', ancora un pochino. Ah, ecco qua. Perché io ho visto ricette in cui erano un po' troppo rossi, troppo carichi di sugo. Beh, anche questo è un ragù. Sì, però deve comunque esaltare il sapore del totano. Mezzo chilo per mezzo chilo ci sta. Sì, sì. Ok, a questo punto che cosa facciamo? Abbassiamo il fuoco e lo lasciamo coperto a sobbollire per parecchio. Aspettiamo una mezz'ora, vediamo se si è ristretto troppo il pomodoro, aggiungiamo un pochino d'acqua e continuiamo la cottura, va bene? Ci vediamo tra una mezz'ora? A dopo. Allora, passata mezz'ora possiamo togliere le nostre verdure intere, sottolineo intere, So però voi fatelo il soffritto, ragazzi. non so con che ce l'ho. Ce l'ho con te, ce l'ho. Voi fatelo il soffritto perché ci sta. Ecco qua. No, come vedete è abbastanza liquido, non serve aggiungere acqua, quindi ricopriamo con il coperchio e lasciamo sobbollire per almeno, c'era un peletto, scusate, ho tolto dallo schermo, per almeno un'altra oretta, almeno, ok? Quindi ci vediamo tra un'oretta. A sugo pronto? Eh sì, se vedete, ecco perché il coperchio è trasparente, se vedete che diventa un pochino troppo denso, aggiungete un mezzo bicchiere d'acqua e continuate a far cuocere. A dopo. Eccoci qua. Guardate che spettacolo! Sì, bello denso, è stato 2 ore, 2 ore ci vogliono, senza aggiungere acqua, non c'è stato bisogno, ok? È inutile che mandi via il fumo, amore, Ci non provo. si vede. Vabbè, comunque ci vediamo dopo quando impiatteremo la nostra pasta, perché Che pasta hai preso? ho preso degli stringozzi, curcuma e pepe. Come faccio? Sì, perché secondo me come sapore ci stanno proprio bene. Quindi andrò a mettere adesso giù la pasta e poi ci rivediamo a piatto Al piatto impiattato. pronto? A tra pochissimo. Ciao! Eccoci qua. Il nostro ragù di totano è pronto. Guardate con, che bello! Con la pasta curcuma e pepe.
Io l'ho già assaggiato ed è spettacolare. Ovviamente ti assaggi tutto. Vabbè, perché io lo faccio per i nostri amici, per i Certo, nostri certo. ascoltatori, per Sì, tutti quanti. vabbè. Ok. Provate a rifarlo anche voi e diteci come vi viene. Ci vediamo alla prossima ricetta. Ciao a tutti! Ciao!